Buon pomeriggio a tutti, bentornati a Educhiamoci, giornate per l'educazione organizzate dal Comune di Vittorio Veneto, assessorato alle politiche scolastiche in collaborazione con IEM. Ringraziamo subito tutti gli enti che ci hanno concesso il patrocinio e tutti i partner che sostengono in queste giornate il nostro festival. Il titolo di questa quarta edizione di Educhiamoci è Il cambiamento sei tu ed è anche un invito a sentirsi protagonisti del cambiamento che desideriamo apportare soprattutto in ambito educativo. Siamo in diretta anche oggi pomeriggio dalla scuola secondaria Lorenzo da Ponte di Vittorio Veneto e stiamo trasmettendo sulla pagina Facebook di Educhiamoci e sul canale YouTube del Comune di Vittorio Veneto. Salutiamo il pubblico che ci sta seguendo da tutta Italia, come sempre vi invitiamo a condividere le nostre dirette sui vostri canali, vi ringraziamo per il supporto che ci state dando in queste giornate. Vi ricordo che tutto il programma dell'evento è presente sul sito dedicato che è www.educhiamocivittorioveneto.it. Prima di passare la parola alla relatrice che ci accompagnerà oggi pomeriggio, do la parola al nostro assessore alla cultura e alla scuola, Enrico Padoan, per un saluto istituzionale. Buonasera a tutte, buonasera a tutti, grazie per essere tanto numerosi e numerose collegati a questo evento pomeridiano, quarta edizione di Educhiamoci, quarta giornata di lavori. Mi unisco ai ringraziamenti a tutti i partner istituzionali per il patrocinio, ai partner che ci hanno fornito il loro contributo per la realizzazione di questa quarta edizione, e do un saluto a nome dell'amministrazione comunale alla dottoressa Silvia Iaccarino. Grazie per essere con noi all'interno di questa edizione, e in particolare teniamo molto alla fascia 06 da un punto di vista anche di strutture che l'amministrazione di Vittorio Veneto si onora di offrire. Siamo uno dei pochi comuni del comprensorio ad avere un asilo nido comunale, che è un po' un nostro fiore all'occhiello, con 12 educatrici, una pedagogista dedicata, e ringraziamo nuovamente famiglie che ci danno, come dire, la loro fiducia, affidano ciò che è loro più caro alle cure per la prima infanzia. Abbiamo anche diverse scuole materne, per cui sia pubbliche che private, pertanto abbiamo, come dire, dedichiamo molta attenzione e risorse per questa fascia. Pertanto credo che questo sia un evento che, oltre ad essere evidentemente dedicato all'intero paese e a tutti gli addetti ai lavori che ci stanno seguendo in questo momento, però in particolare per Vittorio Veneto è un evento davvero molto importante. Per cui grazie ancora di essere qui con noi. Mi taccio e lascio la parola all'illustre relatrice. Buona visione. Grazie Assessore. Allora presentiamo l'incontro di oggi e anche appunto la nostra relatrice. L'incontro si intitola La teoria polivagale nei contesti educativi 06 e ne parliamo oggi pomeriggio con Silvia Iaccarino, che ringraziamo per essere qua con noi e ci fa molto piacere ascoltarti. Silvia Iaccarino è formatrice, psicomotricista e counselor, fondatrice di Percorsi Formativi 06, si occupa di formazione e supervisione per educatrici, insegnanti, coordinatrici di diversi asili nido e scuole dell'infanzia, pubbliche e private in Italia. Svolge incontri formativi per i genitori e collabora con numerose riviste che si occupano di educazione. Studia e approfondisce costantemente la teoria polivagale che oggi ci illustrerà e che ha iniziato a divulgare dal 2018, traducendola nell'ambito educativo in Italia. Vi ricordo che se volete fare delle domande per la nostra relatrice lo potete fare scrivendo un WhatsApp al numero che vedete in sovraimpressione o commentando la diretta sui vari profili social. Io adesso lascio la parola a Silvia Iaccarino e buon ascolto a tutti. Grazie Martina, grazie all'assessore Padoan, grazie al Comune di Vittorio Veneto e a Educhiamoci per l'invito a essere con voi in questo pomeriggio di ottobre. Mi fa molto piacere, sono molto onorata di essere
presente dentro il panel dei vostri relatori e ringrazio tutte e tutti coloro che ci stanno seguendo in questa diretta e che ci seguiranno in differita proprio per così la possibilità di portare e divulgare la teoria polivagale che amo molto e che mi fa sempre piacere condividere. Quindi grazie a tutti voi per l'ascolto in anticipo e vado a così esporre le slide, vediamo se si vedono e se tutto funziona. Allora, vediamo un po'. Intanto le metto grandi. Chiedo a te, Martina, di farmi Benissimo. da così contraltare, giusto per essere sicura che Sì, va sia tutto benissimo. visibile. Noi vediamo molto bene. Perfetto, benissimo, ottimo, grazie. Quindi, come ha anticipato Martina, oggi vi parlerò di questo argomento e anche se in questa presentazione, come dire, la cornice è quella dei contesti educativi 06, in realtà tutto quello che diremo insieme vale per tutti gli umani a tutte le età in tutto il pianeta e quindi lo possiamo riportare nella nostra vita a 360 gradi non solo come professionisti e professioniste del mondo educativo, ma anche come persone, a prescindere, quindi dal nostro ruolo professionale. Quindi tutte e tutti voi che ci ascoltate, genitori, professionisti, ma anche nonni, babysitter, piuttosto che familiari, insegnanti a vario titolo, insomma in varie forme, vale per tutti, sia nella propria vita lavorativa che in quella appunto di rapporto con bambini e bambine 06. Faccio una necessaria anticipazione, come dire, un disclaimer, ecco, perché la teoria polivagale è una teoria di una grande complessità e che chiaramente diventa abbastanza difficile ridurre nel circa oretta o poco meno che abbiamo di tempo insieme. Quindi io dovrò giocoforza per chiaramente riuscire a darvi una panoramica della teoria, come dire, semplificare molto da un lato e limitare la quantità di informazioni che condividerò con voi. Quindi lo dico anche perché magari c'è qualcuno di voi che conosce un po' di più la teoria polivagale e potrebbe rendersi conto che taglio dei pezzi oppure che su alcuni aspetti sono, come dire, sintetica e manco di dire delle cose, ma è voluto proprio perché se io dovessi, come dire, spacchettare la teoria in modo ampio, certamente un'ora non mi basterebbe. Di solito quando faccio la formazione sulla polivagale mi prendo almeno 6-7 ore, quindi chiaramente condensando tutto molto, gioco forza, dovrò rinunciare a precisione, profondità e allargamento di sguardo proprio per consentire di arrivare, insomma, ad avere una panoramica a volo di uccello della teoria polivagale. Quindi ci addentriamo nel nostro tema di oggi e parto con questa citazione che mi piace molto sempre così condividere di William James, perché insomma ancora anzitempo, ben prima che la teoria polivagale fosse sviluppata, a fine Ottocento, William James scriveva: la cosa più importante in ogni educazione è fare del nostro sistema nervoso un alleato piuttosto che un nemico. Perché partiamo da qui? Perché la teoria polivagale ci parla sostanzialmente del nostro sistema nervoso, in particolare del nostro sistema nervoso autonomo. Adesso pian piano ci entreremo e ci aiuta molto a capire in che modo gli umani, come specie, appunto in tutto il pianeta, a tutte le età, operano a livello neurofisiologico e come la nostra neurofisiologia impatta, influenza, condiziona il nostro modo di essere nel mondo, non solo a livello strettamente corporeo, ma anche a livello di emozioni e di comportamenti che noi manifestiamo all'interno delle nostre relazioni a tutto tondo. Quindi per questo motivo, dicevo, non è qualcosa che si limita soltanto al mondo educativo, ma alla nostra vita tout court, proprio perché noi possiamo attraverso le lenti della teoria polivagale capire più profondamente noi stesse, noi stessi, bambini e bambine e, nel caso nostro specifico come professionisti, progettare azioni educative di accompagnamento e supporto alla crescita di bambini e bambine in accordo a come funziona il sistema nervoso. Io faccio sempre questo esempio, è un po' come con le automobili: se ho un'automobile a benzina o un'automobile a gasolio o una a metano, sarà ovviamente importante per me inserire la benzina nell'auto a benzina
il metano nell'auto a metano e il gasolio nell'auto diesel, perché se non inserisco la benzina nel motore a benzina ma gli metto il gasolio, probabilmente oltre a sprecare i soldi del pieno, succede anche qualcosa al mezzo, all'automobile. Quindi in questo senso la teoria polivagale, ma devo dire le neuroscienze in generale, negli ultimi anni ci stanno veramente illuminando d'immenso nell'aiutarci a comprendere come l'umano nasce, cresce, come si sviluppa al meglio e ci danno quindi strumenti proprio per inserire la benzina nell'auto a benzina, il gasolio nell'auto diesel e il metano nella macchina GPL e quindi non sprecare, come dire, risorse e lavorare in accordo a come funziona quel motore lì. Quindi uso delle metafore perché questo ci aiuta a comprendere in modo più immediato i concetti. La teoria polivagale è stata sviluppata dal neurofisiologo americano Stephen Porges e anche se in Italia è ancora relativamente poco conosciuta, come anticipava Martina, io ho iniziato a divulgarla dal 2018 e ancor più dal 2020 e ad oggi insomma sono veramente centinaia le persone che si sono formate con me sulla polivagale, però è una teoria che è ancora relativamente poco conosciuta, soprattutto nel mondo educativo, mentre invece si sta per esempio allargando molto anche in Italia nell'ambito della psicoterapia. E nonostante appunto sia una teoria ancora relativamente poco conosciuta, quest'anno ha compiuto 30 anni perché Porges l'ha sviluppata a partire dal 1994. Per cui da allora a oggi, e quindi in questi 30 anni, sono moltissimi ormai gli studi, le pubblicazioni, i papers che parlano di teoria polivagale e ci aiutano sempre più e meglio a comprendere come umani, come ci muoviamo nel mondo e nella vita. E nella teoria polivagale Porges ci offre due elementi così importanti entrambi su cui appoggia la teoria e da riflettere oggi insieme. Due imperativi biologici e tre concetti chiave. I concetti chiave sono i principi organizzativi della teoria polivagale che vedremo insieme appunto in maniera molto molto sintetica e partiamo però proprio dagli imperativi biologici, che sono questi due che Porges ha identificato come essere sostanzialmente due direttrici che guidano la nostra vita, la nostra esistenza. E quindi tutti noi umani in tutto il pianeta, a tutte le età, ci muoviamo su questi due elementi fondanti. Essere e restare in vita, quindi chiaramente la sopravvivenza, essere e restare in connessione con gli altri. Quindi questi due aspetti, la sopravvivenza da una parte e la connessione sociale dall'altra, sono, come dire, le due anime che abitano nella creatura umana e che sostanziano la nostra esistenza. E quindi per tutte e tutti noi ovviamente è fondamentale sopravvivere, ma è altrettanto importante mantenere nutrienti rapporti con le persone intorno a noi. Nel caso poi dei bambini e delle bambine 0-6, a cui oggi così mandiamo un pensiero particolare in questo nostro momento insieme, per i bambini molto piccoli, dicevo, questi due imperativi biologici sono inscindibili, perché se pensiamo a un bambino molto piccolo, una bambina molto piccola, essere e restare in vita dipende da essere e restare in connessione con gli altri. Come ci ha insegnato Winnicott, il bambino da solo non esiste, esiste perché è in relazione con un adulto che se ne prende cura. Quindi chiaramente per i bambini molto piccoli la connessione con l'altro e quindi avere uno o più adulti di riferimento che accompagnano la crescita è fondamentale anche per restare in vita. Pertanto questi due elementi sono assolutamente intrecciati. Nel caso degli adulti sono assolutamente anch'essi intrecciati, sebbene un filo meno vitali, nel senso che un adulto che è autosufficiente, quindi che è in grado di autosostentarsi, può restare in vita anche senza connessione con gli altri, almeno per un certo periodo. Magari per noi adulti, sempre immersi in relazioni di ogni genere e sorta, magari una settimana così di solitudine su un eremo ci potrebbe anche così restare gradita perché ci faccio un po' di detox e via. Però ecco, anche un adulto probabilmente dopo qualche giorno di assenza di contatto comincia ad arrancare. Quindi, sebbene noi possiamo sopravvivere anche senza connessione con gli altri, mediamente, poi salvo come dire, eccezioni,
per i bambini è assolutamente fondamentale. Quindi essere e restare in vita, essere e restare in connessione con gli altri sono due aspetti inscindibili. Da questi due imperativi biologici andiamo a vedere i principi organizzativi della teoria polivagale, e Porges ci condivide come abbiamo bisogno come umani per funzionare, diciamo così, al meglio, necessitiamo della reciprocità e della sensazione di sicurezza, che adesso andremo a sostanziare meglio. Diciamo che comunque questi due elementi, reciprocità e sensazione di sicurezza, già ci rimandano agli imperativi biologici che abbiamo appena visto, quindi l'essere e restare in vita e la reciprocità appunto dello scambio interattivo, intersoggettivo con le persone intorno a noi. I principi organizzativi della teoria polivagale sono questi tre, che appunto Porges ha organizzato all'interno della sua teoria polivagale, e sono strettamente collegati ai due imperativi biologici che abbiamo visto poco fa, e man mano che andremo avanti nella nostra trattazione capiremo in che modo questi elementi poi si intrecciano ulteriormente tra di loro. Partiamo dal primo principio organizzativo, che è quello della neurocezione. Intanto possiamo dirci che neurocezione è un termine che ha proprio inventato Porges. Ha voluto trovare un neologismo, quindi un termine nuovo, per andare a identificare questo processo che accade all'interno di ciascuno di noi e che lui ha chiamato meccanismo di sorveglianza neurale. Cosa vuol dire? Che abbiamo sostanzialmente dentro il nostro sistema nervoso un radar, come vedete in questa immagine, un radar che in modo inconsapevole, quindi senza che noi ci rendiamo conto, scandaglia, mappa, verifica, controlla, scansiona momento dopo momento ogni istante della nostra vita, dentro, fuori e tra. Cosa vuol dire? Che la neurocezione, che è come dire, il prodotto, è un processo che accade all'interno del nostro sistema nervoso e che come dire, è l'effetto del dialogo di diverse aree del nostro cervello e del nostro sistema nervoso che lavorano insieme, non si riduce solo all'amigdala di cui tanto si parla, ma sono meccanismi più complessi e più ampi. La neurocezione è sostanzialmente come un radar. Che cosa fa? Scandaglia dentro il nostro corpo-mente, come stiamo quindi dentro di noi, scandaglia l'ambiente fuori di noi, cosa succede nell'ambiente che ci circonda, e scandaglia tra, ovvero tra noi e gli altri. Quindi la nostra neurocezione è un sistema di valutazione del rischio in assenza di consapevolezza, come l'ha definito lo stesso Porges, sorveglianza neurale appunto, che fuori dal nostro controllo consapevole e volontario valuta continuamente nella nostra esistenza, in ogni momento, se ci sentiamo al sicuro o no dentro il nostro corpo-mente, nell'ambiente, con le persone intorno a noi. È come se la nostra neurocezione si domandasse ogni istante della nostra vita: in questo momento mi sento al sicuro o no? E ovviamente, se notate le parole che uso, io sto dicendo mi sento al sicuro e non sono al sicuro, perché la neurocezione è un meccanismo totalmente soggettivo. Non c'è oggettività nella sensazione di sentirsi al sicuro di ciascuno di noi nelle varie situazioni della vita. Io potrei sentirmi al sicuro in una situazione dove magari Martina invece è in allerta e viceversa. E è esperienza comune di tutte e tutti noi, ma anche nella nostra quotidianità in cui ci confrontiamo con amici, colleghi, familiari, trovare, no, che cose che magari per noi sono molto semplici e agevoli, per qualcun altro possono non esserlo e viceversa. E quindi la neurocezione, quindi il senso di sicurezza o no nell'ambiente, nelle situazioni e dentro di noi, è del tutto soggettivo. Per cui non c'è un momento in cui possiamo dire: questa situazione di sicurezza oggettiva lo è automaticamente per tutte le persone dentro quella stessa situazione. E quindi noi potremmo avere che in uno stesso ambiente, pensiamo a un nido d'infanzia, una scuola dell'infanzia, una sezione con, poniamo, 25 bambini alla scuola dell'infanzia, quei 25 bambini dentro quella sezione
alle 15:24 del 17 di ottobre, di quei 25. Silvia, abbiamo un problema con la connessione, forse. Vediamo se ti abbiamo persa o se ti recuperiamo. Un momento solo che la regia prova a capire cosa è successo. Mi senti? Ora ti sento di nuovo. Probabilmente Ok. c'è stato un problema di connessione e abbiamo perso la linea per un momento, però puoi ricominciare tranquillamente perché ci siamo. Ok, chiedo scusa, non so, qui c'è piove parecchio, quindi non so se magari la rete ha dei contraccolpi, diciamo, per il maltempo. Comunque mi sentite adesso, sì? Ora sì, puoi Ok. andare Silvia, grazie. Grazie mille. Non so dove siete rimasti, ma torno un attimo indietro. Facevo l'esempio di come possiamo sentirci diversamente all'interno delle stesse situazioni, per cui in uno stesso contesto un adulto o un bambino potrebbe sentirsi al sicuro, in quello stesso contesto un altro bambino o adulto no. Esemplificavo appunto, per esempio, una sezione di scuola dell'infanzia, 25 bambini alle 15:25 del 17 ottobre. Magari di questi 25 bambini, 22, 23 si sentono al sicuro e 2 o 3 no. E quando non ci sentiamo al sicuro, come vedremo tra poco, succedono delle cose. Per cui cosa accade fondamentalmente? Che il nostro radar neurocettivo scandaglia momento per momento tutte le varie situazioni che noi incontriamo nelle nostre giornate, risponde costantemente, ogni istante a questa domanda, per cui noi potremmo non sentirci al sicuro un momento e sentirci al sicuro un momento dopo. Io faccio spesso l'esempio di, non so, penso ai miei laboratori psicomotori, il bambino che vuole fare un salto, che lo vedi lì sul bordo, che vuole andare ma è intimorito e quindi è bloccato e finché magari non arriva, per esempio, l'aiuto dell'adulto che offre una mano o a volte anche solo un dito, ecco che il salto non accade, ma nel momento in cui arriva la mano amica e la figura amica di riferimento dell'adulto, ecco che il bambino salta. Ma è un esempio molto semplice che ci fa comprendere come un secondo prima la neurocezione di quel bambino dava un segnale di non sicurezza, per cui il bambino era bloccato. Quando arriva davanti alla neurocezione di quel bambino l'aiuto dell'adulto di riferimento, ecco che la neurocezione, che magari un secondo prima non si sentiva al sicuro, un secondo dopo, sì, adesso mi sento al sicuro ed ecco che il bambino spicca al volo. Per cui la nostra neurocezione condiziona continuamente, anche che noi non ci accorgiamo, il nostro modo di neurocepire per l'appunto il mondo. E Porges ha coniato questo termine neurocezione perché ha voluto utilizzare una parola che distinguesse questo processo dalla percezione, perché il processo percettivo ingaggia le vie corticali di interpretazione, valutazione cognitiva di quelle che sono le informazioni in entrata nel nostro sistema, mentre invece la neurocezione è totalmente inconsapevole sottocorticale, quindi non ingaggia le vie corticali di interpretazione. Deb Dana, per esempio, dice la neurocezione ci parla una lingua senza voce, quindi come dire, ci dice delle cose senza parole. Ci dà più che altro delle sensazioni. Tutti noi abbiamo sperimentato nella nostra vita ambienti, persone, situazioni in cui ci sentiamo a nostro agio oppure ci sentiamo a disagio. Pensiamo quante volte incontriamo una persona per la prima volta o l'abbiamo incontrata per la prima volta e ci è venuto da dire a pelle, quella persona mi piace o non mi piace, non so neanch'io perché, ma ho delle sensazioni. Oppure ambienti in cui ci siamo sentiti come a casa, pur essendo la prima volta in cui ci siamo recati in quel luogo, o ambienti in cui non ci sentiamo affatto a nostro agio, magari sono anche luoghi belli esteticamente, però sentiamo che c'è qualcosa in quel luogo che non ci fa sentire a nostro agio. Quindi sono tante le situazioni che nella nostra quotidianità sperimentiamo dove possiamo, no, rintracciare con degli esempi il meccanismo della neurocezione. Ci sarebbe tantissimo da dire sulla neurocezione perché ci sono tanti elementi di complessità e di sfumatura.
però chiaramente vado avanti, poi vediamo eventualmente se ci sono domande, posso anche riprendere degli aspetti. Il secondo principio organizzativo è quello della gerarchia e come vedremo tra poco, sostanzialmente la neurocezione è un processo, diciamo così, a monte che a cascata produce degli effetti a valle. E adesso appunto entrando nella gerarchia capiremo meglio cosa intendo, proprio perché la neurocezione nella sua mappatura costante e continua del mondo dentro e fuori di noi, mi sento al sicuro o no, dà delle informazioni nel momento in cui si dà la risposta alla domanda. Mi sento al sicuro sì, mi sento al sicuro no. E ovviamente se ci sentiamo al sicuro succedono delle cose, se non ci sentiamo al sicuro ne succedono delle altre. E vedremo a questo punto poi di nuovo l'aggancio con i principi biologici, gli imperativi biologici che abbiamo visto all'inizio, essere, restare in vita, essere, restare in connessione con gli altri. Quando parliamo di gerarchia parliamo di sistema nervoso autonomo e andiamo a vedere, quindi è condensato in questa slide su cui mi soffermerò un po', quello che Porges ha evidenziato del funzionamento del nostro SNA, sistema nervoso autonomo. Allora, intanto che cos'è il sistema nervoso autonomo? Il sistema nervoso autonomo è una parte del nostro sistema nervoso periferico. Noi abbiamo un sistema nervoso centrale, encefalo e midollo, abbiamo un sistema nervoso periferico. Il sistema nervoso periferico è diviso in due branche, la branca sensorimotoria e la branca del sistema nervoso autonomo. Il sistema nervoso autonomo è il protagonista della teoria polivagale di Porges ed è il nostro sistema vegetativo, a sua volta diviso in due branche, di cui avrete senz'altro sentito parlare, che sono il sistema simpatico e parasimpatico. Tradizionalmente noti come sistema simpatico il nostro acceleratore, quindi quella parte del nostro sistema nervoso autonomo che ci mobilita, ci mobilizza, ci fa muovere, ci fa attivare, ci energizza, e il parasimpatico dall'altro lato, tradizionalmente ritenuto il nostro freno, quello che invece ci rallenta e ci porta al riposo, al recupero delle energie, al sonno, eccetera. Il sistema nervoso autonomo, attraverso la branca simpatica e la branca parasimpatica, è il nostro sistema vegetativo, quindi sostanzialmente si occupa di far funzionare sostanzialmente il nostro corpo. È un po' come il nostro pilota automatico, per cui anche in questo momento, mentre io sono con voi e vi parlo, non ho bisogno di occuparmi di respirare, far battere il cuore, circolare il sangue, digerire il pranzo, piuttosto che regolare la temperatura o qualsiasi altra cosa. Il mio sistema nervoso autonomo, in autonomia, per l'appunto è autonomo, e in modo involontario, quindi in modo autonomo, automatico e involontario, senza che io debba mettere volontà, fa funzionare il mio corpo e quindi io non mi devo preoccupare consciamente, volontariamente di pompare il sangue, di respirare, di regolare la mia temperatura del corpo, eccetera, eccetera, eccetera. Quindi il sistema nervoso autonomo ovviamente lavora in contemporanea e in accordo a tutti gli altri nostri sistemi corporei, perché ovviamente nel nostro corpo tutto lavora insieme, è tutto contemporaneo, non c'è qualcosa che funziona prima o dopo, tutto accade nello stesso momento per consentirci non solo la sopravvivenza, ma possibilmente anche la fioritura e la possibilità di un benessere nel mondo e nella vita, non H24 perché quello non è previsto, il benessere totale ogni minuto della nostra esistenza 7 giorni su 7, 365 giorni all'anno. Chiaramente andiamo incontro a inciampi, sfide, contrarietà, fatiche, però questo, il nostro sistema nervoso autonomo, è predisposto per darci gli strumenti per far fronte alle diverse occorrenze della vita. E come accade tutto questo? Che il nostro sistema nervoso autonomo, nel suo essere così pilota automatico del nostro organismo, attraverso la branca simpatica e parasimpatica ci muove appunto nel mondo e nella vita affinché noi possiamo interfacciare con le nostre esperienze al meglio delle nostre possibilità. Ora però il sistema nervoso autonomo ha un modo di funzionare che per l'appunto in polivagale ci viene evidenziato come gerarchico, cioè funziona in modi differenziati.
E all'interno del nostro sistema nervoso autonomo, queste due branche, simpatico e parasimpatico, è stato evidenziato da Porges che sono più di due in realtà, perché sono tre, che sono quelle che vedete elencate. Due piattaforme neurali, in particolare le chiamiamo appunto piattaforme neurali, esattamente come, di nuovo per usare una metafora, sappiamo che dentro i muri delle nostre case, sotto i pavimenti, nei nostri ambienti, corrono le canaline dentro le quali scorrono i cavi elettrici che portano energia dentro i nostri appartamenti. Allo stesso modo nel corpo umano abbiamo delle canaline dentro le quali scorrono i fasci di nervi e che quindi innervando il nostro organismo ci consentono tutto quello che facciamo ogni giorno. Ora, nel sistema simpatico e parasimpatico, quello che Porges ha evidenziato è che la parte parasimpatica del nostro sistema nervoso autonomo è a sua volta divisa in due. E quindi noi abbiamo due sistemi parasimpatici, entrambi regolati, gestiti, portati, come dire, no, messa a terra dal nostro nervo vago, che Porges ha scoperto essere non un nervo vago, ma due nervi vaghi, e da qui il nome teoria polivagale. Polivagale perché abbiamo due nervi vaghi. Il nervo vago è il nostro 10° nervo cranico, che emerge dal nostro tronco encefalico, e avendo questi due nervi vaghi, che si chiamano vago ventrale e vago dorsale, questi due nervi vaghi emergono da parti differenti del nostro tronco encefalico. Immaginate, vi faccio una fantasia, il Monviso da cui nascono il Po e il Tevere, ecco, cioè due fiumi che fanno due strade completamente diverse, ognuno la sua. Ok, quindi condisco di fantasia, ma perché di nuovo ci aiuta a capire. Quindi noi abbiamo un tronco encefalico da cui emerge il vago ventrale nell'area nucleo ambiguo del tronco encefalico, e poi abbiamo il nucleo motore dorsale, sempre all'interno del tronco encefalico, da cui sgorga, nasce il vago dorsale. Quindi questi due nervi vaghi appunto emergono da due parti diverse del nostro tronco encefalico e fanno strade diverse. E, dicevo, sono piattaforme neurali insieme al sistema simpatico, e quindi in totale 3 piattaforme neurali all'interno del nostro sistema nervoso autonomo. Queste 3 piattaforme neurali non soltanto agiscono tutta una serie di funzioni rispetto al nostro organismo da un punto di vista fisico, biologico, fisiologico, ma anche come piattaforme neurali di emozioni e comportamenti. Ed è qui che la teoria polivagale risulta particolarmente preziosa per noi se, come dire, usiamo le lenti che la teoria stessa ci fornisce, perché possiamo iniziare a guardare ai comportamenti, alle emozioni umane con occhi, come dire, più sfumati e con uno sguardo più ampio, più profondo, più complesso, dove possiamo comprendere per l'appunto a livelli diversi quello che sia noi stessi, ma anche le persone intorno a noi fanno, non fanno, dicono, non dicono, agiscono, non agiscono. Andiamo a vedere meglio queste 3 piattaforme neurali e utilizziamo la metafora del semaforo perché ci aiuta sia nel linguaggio comune, per cui già oggi pomeriggio, insomma dopo le 4, giù di lì, quando ci saluteremo, se vorrete potrete iniziare ad utilizzare la metafora del semaforo. Potrete utilizzarla anche da domani, insomma, quando vorrete, se, come dire, ci porterete attenzione, perché il semaforo in modo molto immediato con i colori ci aiuta a, come dire, leggere in maniera più semplice quello che sono le 3 piattaforme neurali e come queste funzionano. E abbiamo il vago ventrale, che viene chiamato in polivagale sistema di coinvolgimento sociale. Abbiamo appunto il sistema simpatico e il vago dorsale. Ho usato questi colori, il verde, il rosso e il blu, perché nella nostra cultura chiaramente ci aprono dei mondi di significato, perché culturalmente il rosso per noi significa determinate cose, il blu idem e allo stesso modo il verde. Il vago ventrale, innanzitutto, guardiamo questa come piattaforma neurale. Dov'è? Abbiamo detto emerge dal nucleo ambiguo del nostro tronco encefalico e si innerva sul volto, quindi la nostra mimica facciale lavora grazie al vago ventrale, e non soltanto, perché ci sono altri 4 nervi cranici che formano quello che viene chiamato complesso vago ventrale, complesso ventrale,
e sono il glossofaringeo, l'accessorio, il facciale e il trigemino. Quindi questi 4 nervi più il vago ventrale, totale 5 nervi cranici, lavorano insieme e animano fondamentalmente la nostra espressività facciale, quindi la nostra mimica. Il vago ventrale innerva la nostra gola e quindi impatta, influenza, condiziona la nostra voce, le nostre orecchie e quindi le nostre capacità uditive. La gola, pardon, scusate, il cuore e i polmoni, quindi cuore, polmoni, gola, volto e orecchie sono innervati dal vago ventrale che anima proprio questi elementi del nostro corpo e vengono considerati nella teoria polivagale la nostra piattaforma di socialità, perché chiaramente il volto, l'udito, la vocalizzazione, il battito cardiaco, la respirazione sono elementi regolatori della relazione molto molto importanti e quindi noi ci connettiamo agli altri in modo favorevole, costruttivo, grazie alla piattaforma del vago ventrale. Quindi questa è la piattaforma neurale che un po' come se fosse, di nuovo per usare una metafora, un hardware, permette al software della relazione sociale di funzionare. Esattamente come un'applicazione che funziona quando è appoggiata dentro un telefono, dentro uno smartphone. Quindi nel momento in cui io ho uno smartphone che è un hardware, le applicazioni che sono su quell'hardware funzionano grazie al fatto che c'è sotto l'hardware stesso che permette alle applicazioni di girare. Uso queste metafore perché spero di essere più chiara nel passarvi le informazioni. Quindi nel momento in cui noi abbiamo funzionante la piattaforma neurale del vago ventrale, abbiamo attivo, diciamo così, l'hardware che ci mette nella miglior condizione possibile di interagire con gli altri in modo costruttivo, nutriente, favorevole. La piattaforma del vago ventrale è anche quella che ci permette l'apprendimento e ovviamente noi che siamo educatori, educatrici e insegnanti, che di apprendimento ci occupiamo parecchio, abbiamo molto interesse su far funzionare al meglio questa piattaforma neurale con i bambini e le bambine di cui ci prendiamo cura, perché se desideriamo che l'apprendimento accada, la piattaforma vago ventrale è importante che sia funzionante nei vari momenti che chiaramente sono dedicati, no, al nostro lavoro con bambini e bambine. Poi in generale, ecco, il vago ventrale è importante che sia online, diciamo, il più delle volte. Poi chiaramente non può essere sempre presente e attiva solo questa, è accesa solo questa piattaforma neurale. Dopo poi vediamo, no, come queste piattaforme neurali lavorano in modo gerarchico, però prima ve le vado un pochino a illustrare. Quindi abbiamo detto il vago ventrale, connessione sociale, apprendimento, centratura. Quando il nostro vago ventrale è online, è acceso, noi ci sentiamo in equilibrio, in bolla, centrati, ci sentiamo confidenti in noi stessi, negli altri, nella vita. E proprio per questo siamo anche aperti alla connessione e alla socialità. Poi abbiamo il sistema simpatico. Il sistema simpatico, vi dicevo prima, è la nostra piattaforma accelerante che a determinate condizioni, che tra poco vi dirò, lavora in modalità lotta o fuga e quindi è quella piattaforma neurale che si occupa di farci scappare o di renderci aggressivi laddove ci sentiamo sotto attacco, minacciati. E poi abbiamo il vago dorsale, che è l'altra piattaforma del parasimpatico e quindi l'altro nervo vago che emerge dal nucleo motore dorsale del nostro tronco encefalico. Il vago dorsale che cosa fa? Dicevamo prima è quello che rallenta, che frena, che quindi ci porta in una condizione, diciamo, o in modo favorevole di rilassamento, sonno, meditazione per esempio, oppure disperazione, soverchiamento, collasso, invisibilità. Adesso lo vediamo meglio. Cosa succede? Agganciamo il tutto alla neurocezione. La neurocezione, abbiamo detto, scandaglia continuamente dentro, fuori e tra, alla ricerca di segnali di sicurezza e di segnali di minaccia, cercando di rispondere continuamente alla domanda: in questo momento mi sento al sicuro, sì o no? Ora facciamo le casistiche. Poniamo che la nostra neurocezione nel suo scandaglio mi sento al sicuro, sì, sono in una condizione di sicurezza e quindi che cosa accade? Che accende il semaforo verde,
tutto bene, tutto ok, posso aprirmi agli altri, al mondo, alla vita, non ho bisogno di difendermi perché non sono minacciato da niente o da nessuno, ecco che mi apro alla connessione, all'apprendimento, alla unione con gli altri. E qui noi abbiamo le condizioni di non solo apprendimento, centratura e connessione, ma anche di altruismo, cooperazione, collaborazione, condivisione, tutto quello che in qualche modo mette l'umano nella possibilità di esprimere al massimo le sue qualità umane con la U maiuscola. Il vago ventrale solitamente lavora insieme al sistema simpatico e quando il vago ventrale e il sistema simpatico lavorano insieme, noi abbiamo un booster di energia. Siamo vivaci, allegri, vitali, entusiasti, abbiamo voglia di giocare. Nei bambini, quando per esempio i bambini giocano insieme, giochi corporei, giochi motori, si rincorrono, scappano, eccetera, stanno lavorando col vago ventrale e il sistema simpatico accesi insieme. Quindi quando queste due piattaforme neurali lavorano insieme c'è vitalità, energia. Altre volte il vago ventrale lavora col vago dorsale. In questo caso abbiamo rilassamento, recupero delle energie, riposo, addormentamento, calma, tranquillità. Posso mettermi a leggere un libro, posso sdraiarmi sul divano ad ascoltare la musica, fare cose sostanzialmente tranquille, dove il mio corpo è immobile, è fermo e io sto, come dire, rilassandomi in varie forme possibili. Quindi questo è un po' la casistica di quando la nostra neurocezione ha valutato un senso di sicurezza e quindi ci mette nella condizione di, come dire, aprirci alla vita nelle sue sfumature, sia in modalità energizzata, sia in modalità rilassata. Ora però facciamo la casistica invece quando la neurocezione alla domanda mi sento al sicuro risponde di no, non mi sento al sicuro. La prima cosa che fa la neurocezione è dire al sistema nervoso autonomo spegni il semaforo verde. È più complesso di così, molto di più. Sto semplificando parecchio perché chiaramente il tempo non mi permette di fare tutte le, come dire, giuste e così importanti, così, gli importanti distinguo. Quindi portate pazienza se chiaramente semplifico per comunque darvi almeno le informazioni di base. Quindi quando la neurocezione rileva un senso di minaccia, spegne il semaforo verde e gerarchicamente, e qui entra in gioco la gerarchia, scende di un gradino. Quindi la neurocezione dice al sistema nervoso: spegni il semaforo verde e accendi a palla o non a palla, a seconda di quanto la minaccia è impattante, il sistema simpatico che a quel punto, quando il verde è spento, non è più in allegria, energia, vitalità, ma diventa lotta o fuga. E quindi quando il verde si spegne e rimane acceso il rosso, noi funzioniamo nelle modalità di lotta o di fuga. Ed ecco che qui, per esempio, possiamo avere un bambino o una bambina che al nido alla scuola dell'infanzia, apparentemente senza motivo, morde, spinge, graffia, tira i capelli a qualcuno, ma anche con motivo, contesa di un oggetto, per esempio, senso di invasione di uno spazio. Quindi quando noi ci sentiamo minacciati perché la nostra neurocezione a suo insindacabile giudizio valuta che è una condizione in quel momento corrente, oppure immagina qualcosa, quindi non solo cose che accadono, ma anche cose immaginate, ecco che quando la neurocezione rileva una possibile minaccia o una minaccia reale, attiva in prima battuta il sistema di lotta o fuga. E quindi nei bambini 0-6 noi vediamo tutta la gamma di comportamenti, tra virgolette, aggressivi, di lotta, oppure la fuga che si sostanzia nella scarsa attenzione, scarsa concentrazione, ipermotricità. Non parlo di ADHD, non voglio entrare nell'ambito clinico, ma ci sono forme di scarsa concentrazione e ipermotricità che non rientrano in un disturbo clinico, ma che sono proprio manifestazione di un sistema simpatico in quel momento molto attivo. E quindi noi possiamo avere anche bambini che per esempio si muovono continuamente nella stanza, nella sezione, senza però fare niente di sostanziale. A volte vediamo all'interno dei nidi delle scuole dell'infanzia bambini che girano a vuoto, si muovono molto ma non giocano, non interagiscono e potrebbero essere proprio in questa modalità di fuga sostanzialmente. E le due emozioni prevalenti in questo modo di funzionare del nostro sistema nervoso autonomo sono la rabbia, con tutte le sue sfumature, dal lieve fastidio all'ira funesta,
e l'ansia dalla lieve preoccupazione all'attacco di panico. Quindi nella modalità di funzionamento simpatico noi abbiamo queste, diciamo, casistiche di emozioni che vengono espresse e di comportamenti agganciati a queste emozioni. Ovviamente sotto la rabbia e o l'ansia c'è la paura, perché la neurocezione ha rilevato una minaccia. Quindi c'è paura e questa paura viene interfacciata con il sistema di lotta o fuga. Perché? Perché la neurocezione valuta che la minaccia in corso si può stemperare o con la lotta o con la fuga e quindi dice ok, proviamo con la lotta o con la fuga, forse ce la facciamo. Chiaramente se, come dire, la minaccia viene surclassata, si torna al funzionamento in semaforo verde. Se però la lotta o la fuga non bastano perché la minaccia incombente diventa o insistente, come dire, e non termina, o a un certo punto diventa soverchiante, anche solo per intensità, la neurocezione dice al sistema nervoso scendi ancora un gradino sulla gerarchia, vai ancora più giù e andiamo a intercettare il vago dorsale. Qui abbiamo la finta morte, lo spegnimento, il collasso, in extremis il collasso vagale, lo svenimento. E abbiamo, per capirci, credo che tutti abbiate visto il film L'era glaciale, vi ricorderete gli opossum dell'era glaciale, no? Che si buttano a terra, finta morte. Ecco, con il vago dorsale funzionante, quindi solo semaforo blu, senza il verde insieme, quindi verde e blu, rilassatezza, riposo, distensione, sonno, eccetera, perché ci sentiamo al sicuro e quindi siamo nella possibilità di rilassarci. Quando il verde è spento e il blu è acceso da solo, ecco che abbiamo invece questo spegnimento, implosione, accartocciamento su noi stessi. Qui abbiamo la disperazione, il senso di soverchiamento, il senso di impotenza, la rassegnazione, il senso di gettare la spugna, di non farcela più, di sentirsi esausti, demotivati, apatici. Sono emozioni che proviamo anche quotidianamente. Ci capita di andare in certi momenti in questo luogo blu. Qui le emozioni sono un po' queste che vi ho elencato, i comportamenti di solito sono di inibizione, di chiusura, di ritiro, di isolamento, di distanziamento dagli altri, di disconnessione. Quindi noi un po', come dire, ci chiudiamo al mondo. E qui vediamo, per esempio, nei contesti 0-6, bambini e bambine inibiti, bambini e bambine invisibili. Ci sono quei bambini che arrivi a sera come insegnante ed educatrice e c'era oggi Giovanni, aspetta che non mi ricordo. Cioè ci sono quei bambini che non ti accorgi di avere e spesso sono questi bambini qua che funzionano prevalentemente in blu. Poi chiaramente le casistiche sono più complesse, io sto, ripeto, molto semplificando per aiutare a comprendere. Quindi quando funziona da solo, il blu va proprio a far andare la persona in questa modalità di implosione. Quindi, come dire, il rosso abbiamo tutte le dinamiche emotivo-comportamentali esplosive, nel blu abbiamo le dinamiche emotivo-comportamentali implosive. Quando una persona, come dire, funziona in modo adeguato, adattato, ben adattato, noi nelle nostre giornate tocchiamo tutti i semafori, accendiamo tutti i semafori. Quindi è normale che le nostre giornate si susseguano, durante le nostre giornate si susseguono i diversi semafori. Quindi avremo dei momenti verdi e rossi, dei momenti verdi e blu, avremo dei momenti rossi e basta, avremo dei momenti blu e basta. Ma se il nostro sistema, come diceva William James all'inizio, è un nostro alleato, cosa succede? Che noi riusciamo a salire e scendere lungo queste piattaforme neurali in modo agevole, flessibile. E quindi io un momento sono rossa sparata, poi però dopo pochi minuti ritorno in verde. Poi magari vado in blu dopo 2 ore e poi però torno in verde e via così. Quindi se tutto funziona come dovrebbe, noi abbiamo una normalissima, come dire, un andirivieni con questi semafori. Altre volte invece per n mila motivi, che adesso chiaramente non ho modo di dire, le persone si bloccano all'interno di un funzionamento piuttosto che in un altro, per cui abbiamo a volte persone che sono più sostanziate, più funzionanti, diciamo così, nella modalità rossa, altre volte nel blu. In extremis anche a livello clinico, per esempio nel blu
in maniera, come dire, impattante, possiamo avere la depressione maggiore. Nel rosso possiamo avere un disturbo d'ansia. Quindi a certi gradi di fatica del funzionamento delle piattaforme neurali, poi noi possiamo riscontrare anche degli elementi che vanno all'interno dell'ambito clinico, di cui chiaramente io non mi occupo, ma giusto per farvi degli esempi. Noi possiamo vedere quindi bambini e bambine, per esempio stando sui bambini, ma vale ovviamente uguale anche per gli adulti, che durante le loro giornate al nido della scuola dell'infanzia si muovono nella giornata stessa e nelle relazioni con i loro comportamenti in modo diverso. E noi attraverso l'uso dei semafori, quindi delle lenti polivagali, possiamo capire quali possono essere le piattaforme neurali accese in un determinato momento. E qui quindi vi faccio degli esempi, soprattutto no, in questa slide e poi nella prossima. Non le vado chiaramente a guardare una per una perché sennò non ci bastano 2 ore, però ve le lascio leggere. E come vedete, la maggior parte dei comportamenti che ho evidenziato in questa slide sono rossi, cioè quando noi osserviamo nei bambini e nelle bambine, ma anche noi adulti, queste modalità, siamo all'interno, per esempio, delle modalità rosse di funzionamento, lotta o fuga. Quindi nella modalità lotta non c'è soltanto mordo, graffio e spingo, ci può essere, per esempio, l'ipercontrollo, la manipolazione, ci può essere quello che noi adulti vediamo come opposizione, disobbedienza, provocatorietà, disturbare, fare dispetti. Quindi ci sono molti modi attraverso cui la piattaforma di lotta, per esempio, si manifesta, non soltanto l'aggressività fisica o verbale. Vi ho scritto in blu chiusura, ritiro, inibizione. La resistenza ai cambiamenti, per esempio, la resistenza ai cambiamenti sia nei bambini che negli adulti, perché anche noi adulti a volte resistiamo ai cambiamenti, è una modalità, in realtà per essere più precisi, è una modalità rosso-blu, perché è ad alta energia, quindi io resisto perché non voglio muovermi, ma allo stesso tempo c'è il blocco motorio. Quindi sono immobilizzato col semaforo blu acceso, ma anche col semaforo rosso di tono alto energetico di resistenza. Nella prossima slide vediamo anche qui modalità sia rosse che blu, perché sostanzialmente quello che osserviamo è che ci sono alcune voci di questa slide, per esempio improvviso cambiamento nel tono di voce, nell'eloquio, nell'espressività verbale. Questa può essere sia rossa che blu, perché possiamo avere per esempio una persona che alza la voce, indurisce la voce, il tono di voce, oppure un bambino o un adulto che parla con un filo di voce bassa bassa. E quindi se abbiamo una voce alta con un tono ostile avremo una piattaforma attiva rossa. Se abbiamo invece una voce sottile che a malapena ascoltiamo, è una voce blu. Il dondolio è una modalità blu di autoconsolazione. La pigrizia, sentirsi esausti, demotivati, apatici, imbambolati. Quindi ci sono tutta una serie di elementi che accadono nella nostra quotidianità, a noi, ma come anche a bambini e bambine, che ci dicono su quale piattaforma neurale il sistema nervoso sta girando in quel momento. E quindi le emozioni e i comportamenti che noi vediamo sono come la punta dell'iceberg. Quindi io vedo il bambino che si aggrappa al caregiver, è una piattaforma rossa sotto, quindi io vedo il bambino aggrappato come superficie, come punta dell'iceberg. Sotto l'acqua so che c'è un sistema simpatico attivo e quindi vuol dire che la neurocezione del bambino ha acceso il semaforo rosso perché ha avvertito un senso di minaccia. Dal punto di vista del bambino, ovviamente. Magari io adulto non lo vedo il problema, non vedo minaccia da nessuna parte, ma il bambino lo vede. Quante volte ci accade all'interno dei nidi delle scuole dell'infanzia di vedere bambini e bambine, per esempio nel circle time, un bambino si siede, un altro bambino gli si siede a fianco, manco lo tocca e il primo gli tira i capelli e lo spinge via. E uno dice, ma non ti ha fatto niente, non ti ha neanche toccato, ma evidentemente la neurocezione di quel bambino ha ritenuto l'altro bambino troppo vicino e quindi si è attivata la modalità di lotta e parte la spinta. Per me adulto è un'aggressività senza senso, ma invece per il bambino che sta sperimentando quella situazione c'è motivo di difendersi dal suo punto di vista. Quindi noi come adulti abbiamo bisogno proprio di entrare più a fondo e capire di più. E come dice Porges, lavorare, soprattutto noi adulti, educatori, insegnanti, per far sentire le persone al sicuro. Nel nostro caso
bambini e bambine. Ovviamente far sentire la persona al sicuro non vuol dire fare l'adulto elicottero spazzaneve che toglie ogni sfida dalla strada dei bambini. Qui si aggancia volendo, ma poi non apro assolutamente il tema, ma solo così come suggestione, e chi conosce la teoria dell'attaccamento ben lo sa, tutto l'aspetto della base sicura. Quindi la teoria dell'attaccamento e la teoria polivagale sono molto connesse tra loro e sostanzialmente quando noi forniamo base sicura, ecco che possiamo far spiccare il volo ai bambini e alle bambine. Quindi la polivagale come dire, si sostanzia molto, si completa molto poi con la teoria dell'attaccamento. Andiamo a vedere l'ultimo principio organizzativo della corregolazione, dove sostanzialmente quello che di nuovo viene evidenziato dalla polivagale, la Sue Carter è la moglie di Stephen Porges, sostanzialmente quello che la corregolazione, di cui la corregolazione ci parla, è l'importanza del senso di sentirsi al sicuro, perché? Perché noi viviamo in un mondo pericoloso. Gli umani sono creature che grazie alla loro intelligenza hanno fatto e faranno di tutto, ma come animali, come mammiferi, siamo molto deboli. Non abbiamo veleno, non abbiamo pungiglione, non abbiamo artigli, non abbiamo denti affilati e quindi come creature non siamo solo predatori, siamo anche prede. Se io incontro un orso in un bosco e non ho armi al mio attivo, non vinco con l'orso, neanche con un lupo, o con una tigre dai denti a sciabola. Quindi chiaramente noi abbiamo bisogno anche di sentirci e stare con gli altri, per questo siamo creature sociali, perché insieme siamo più forti, perché insieme possiamo far fronte alle minacce, ai pericoli, alle malattie. Quindi lì di nuovo torniamo al tema della restare in vita, restare in connessione con gli altri. La corregolazione di cosa ci parla? Dell'importanza che gli adulti si occupino di bambini e bambine, li accompagnino a regolare la loro fisiologia e quindi, come dire, l'accesso alle piattaforme neurali per far sì che, di nuovo, come diceva William James, nel corso della crescita il sistema nervoso sia un alleato e non un nemico. Quindi che sia un sistema nervoso tonico, flessibile, dove noi riusciamo velocemente a uscire dal blu per tornare in verde, a uscire dal rosso per tornare in verde e non restare bloccati in modi di funzionare difensivi blu o rossi, quindi della disconnessione o della lotta o fuga. E quindi come fare per corregolare i bambini e le bambine? Intanto è importante che l'adulto faccia sentire la propria presenza, no? E torno al discorso che dicevo prima della base sicura. E anche dare struttura, cioè far sentire il bambino accompagnato, supportato, fare scaffolding, per dirla in termine tecnico, quindi fare impalcatura, soprattutto quando osserviamo che un bambino o una bambina ha più bisogno di noi, del nostro aiuto, del nostro supporto. Lavorare col coinvolgimento sociale, quindi lavorare molto attraverso contatto visivo, le vocalizzazioni con i bambini più piccoli, la vicinanza, il contatto fisico ed è molto importante anche lavorare per cercare come adulti di essere neutrali. Cosa vuol dire? Essere capaci di sospendere il giudizio. Invece che etichettare il bambino è dispettoso, è oppositivo, è sfidante, è provocatorio, invece interrogarsi, andare oltre, sospendere il giudizio e dire aspetta, cosa sta succedendo nel bambino? Se il bambino, tra virgolette, fa i dispetti è perché si è attivato nella sua modalità di lotta. Cosa succede? Dov'è che la neurocezione di questo bambino ha suonato l'allarme? Io adulto magari non vedo, però ho bisogno di mettermi nei panni del bambino e di guardare il mondo con i suoi occhi e provare a capire dal suo punto di vista dov'è la minaccia per la sua neurocezione. Coltivare la relazione attraverso il gioco condiviso, un gioco piacevole, seguendo chiaramente gli interessi dei bambini e dando anche, dove possibile, possibilità di scelta e quindi facendo sì che bambini e bambine si sentano un po' in controllo della loro vita. E la cura è molto importante, l'accudimento fisico tenero, delicato, gentile, che va a, come dire, tonificare la piattaforma del vago ventrale insieme alla piattaforma del vago dorsale, laddove invece il punto 3 va molto a lavorare sulla tonificazione della piattaforma verde insieme a quella rossa. Quindi quando noi lavoriamo su tutti questi elementi stiamo costruendo, tonificando il sistema nervoso di bambini e bambine in modo sostanziale e sostanzioso. Verso la chiusura, come dire, condivido alcuni passaggi per la corregolazione. Innanzitutto sempre partire dall'osservazione.
osservare il bambino o la bambina nel contesto, cercando i pattern, cioè gli schemi, le ridondanze che ci mostrano i punti di forza e i punti di fatica del bambino, dove il bambino sta bene e dove invece fa fatica. In quali momenti? Cosa succede in quei momenti? Quali persone ci sono oppure quali non ci sono? Sappiamo per esperienza, se lavorate al nido della scuola dell'infanzia, che a volte certi bambini e bambine, se sono in coppia con altri, Dio ci scampi, quando invece magari il compagno o la compagna non c'è, è un altro bambino. Sono elementi che per noi è importante osservare. Dare uno sguardo molto importante agli elementi della sensorialità, perché a volte noi non ci rendiamo conto, ma ci sono bambini e bambine che hanno neurocezioni di minaccia su elementi dell'ambiente, il rumore, un odore, troppa luce, troppi oggetti sul pavimento, troppe persone in movimento nella stanza e così via. Notare il momento della giornata in cui accadono degli episodi magari più di fatica del bambino, perché magari ci accorgiamo che guarda caso è più o meno sempre la stessa ora. Ci sono bambini e bambine al nido, per esempio, alla scuola dell'infanzia, che arrivano alle 7:30, alle 8, fino alle 9, 9:30 tutto bene, poi dopo una certa ora cominciano a disregolare. Perché? Perché succedono cose, magari ci sono più bambini e quindi comincia a esserci, no, una quantità di stimolazione più ampia, magari hanno fame, cominciano a essere stanchi, sovraccarichi, e com'è il clima emotivo del gruppo, come sta l'adulto di riferimento. Perché se io adulto, anche solo per mie preoccupazioni personali, vado in ansia, perché penso alla rata del mutuo di fine mese e mi viene il magone, e quindi accendo il mio semaforo rosso dell'ansia, i bambini quando vedono che io ho il verde spento, il fatto stesso che l'adulto abbia il semaforo verde spento per la neurocezione dei bambini è un elemento di minaccia, perché per il bambino vuol dire che l'adulto non è accessibile a dare una mano se il bambino ha bisogno. E quindi già solo che l'adulto ha il verde spento per il bambino è un elemento di, come dire, di attivazione della sua neurocezione. Dopo che abbiamo osservato, sarà importante lavorare nella prevenzione. Se ho capito che Giovanni o Lucia vanno in fatica sempre più o meno a una certa ora, in una certa situazione, con certe, in un certo spazio, con un certo tipo di esperienza e via così, sarà importante prevenire, meglio che curare, fare una progettazione in supporto al bambino o dove possibile e dove ha senso, riducendo gli stressor, quindi gli elementi che sovraccaricano eccessivamente il bambino, dove invece lo stressor per n motivi non si può o non si vuole giustamente anche ridurre, diventa importante aggiungere elementi di sicurezza. L'esempio che vi facevo prima del bambino che vuole saltare ma ha paura, noi lavoriamo in zona di sviluppo prossimale e in accompagnamento alla crescita, non facendo scendere il bambino e impedendogli di saltare, no, dato che hai paura, vieni giù e non salti più. No, lo facciamo andare avanti invece dandogli un elemento di sicurezza in più, che è la mia presenza dell'adulto, che offre una mano, che offre un dito e che permette a quel bambino di fare il salto in avanti, in tutti i sensi anche di crescita. Quindi sarà importante per noi fare una buona progettazione. Quando poi invece capitano i patatrac, perché chiaramente non tutto potremo prevenire, è impossibile, succederà il giorno in cui il bambino spinge, morde, picchia, graffia, piuttosto che, allora la prima cosa da fare è calmare il corpo, cioè aiutare il sistema nervoso del bambino che magari è andato in rosso sparato, nella modalità per esempio della lotta, di ritornare in verde. Quindi primo lavoro da fare è occuparsi del corpo e qui lo possiamo fare in tanti modi diversi, poi ovviamente dipende anche molto da bambino a bambino. Può essere il contatto fisico, quindi un abbraccio stretto che fa deep pressure, quindi pressione profonda e va a ingaggiare la propriocezione, che è il nostro settimo senso, che è un senso fortemente regolatore del sistema nervoso. Può essere utile una respirazione. Dai bambini, respiriamo insieme, bere un bicchiere d'acqua, mangiare qualcosa di croccante, una sensorialità favorevole come può essere per esempio stringere un pupazzo di peluche. Chiaramente possono essere tante le cose, questi sono solo alcuni degli esempi, ci può essere tanto di più. Quello che per noi è importante è ricordare che il cattivo comportamento, tra virgolette, è la disregolazione del sistema nervoso a causa della neurocezione di minaccia o di pericolo che il bambino intercetta in modo soggettivo.
Quando il bambino è tornato un pochino in bolla e quindi è tornato in verde, magari non un verde proprio floridissimo, però insomma siamo abbastanza con un po' di verde acceso, ecco che lì possiamo mettere parole e quindi possiamo verbalizzare al bambino e alla bambina, possibilmente con il nostro vago ventrale acceso e quindi con uno sguardo benevolo, una voce gentile, un tono corporeo favorevole, possiamo spiegare al bambino: guarda Giovanni, capisco, ti sei arrabbiato, la prossima volta puoi dirlo con le parole, non voglio che picchi. Vedrai che un po' per volta andrà meglio. E quindi ecco che noi possiamo accompagnare il bambino o la bambina a valle di quella che è la situazione che è accaduta in contingenza, aiutando la riflessione, accompagnando la riflessione. Sapendo che ovviamente nel mondo dello 06 noi dovremmo ripetere 858 e più volte come dire, no, queste azioni educative, perché serve tempo affinché il cervello possa costruire quelle reti neurali importanti per modulare via via sempre più e meglio il nostro comportamento. Chiudo con questa slide che ci va proprio un po' a, come dire, riassumere quanto detto fin qui, cioè come è importante monitorare, come dire, le nostre piattaforme neurali, così come quelle di bambini e bambine, ma vale anche tra adulti, e provare a capire a seconda di quali piattaforme neurali sono online in quel momento, come possiamo coregolare affinché, in particolare nel caso di bambini e bambine, noi possiamo accompagnare al meglio il loro percorso di crescita. Vi lascio anche questa slide che eventualmente potete fotografare con un po' di bibliografia, per cui insomma vado proprio a chiudere con questa. Quindi vi ringrazio per l'ascolto e passo la parola a te Martina, grazie. Grazie Silvia, grazie mille per questa panoramica che ci hai dato, che è stata chiarissima, talmente chiara che per certi aspetti alcune delle domande che sono arrivate sono già anche state, hanno trovato già risposta nelle tue parole, perché progressivamente aggiungevi gli elementi che mancavano, no? Quindi grazie, chiarissimo e molto molto interessante. Ci sono comunque un paio di domande che vorrei porti, che appunto arrivano dalle persone che stanno seguendo, che tra l'altro sono molte, sono più di 300 in questo momento dai vari canali, e ci sono anche delle aule scolastiche, quindi dei gruppi di ragazzi che stanno seguendo la tua presentazione. Allora, una domanda è questa: tu hai parlato dei comportamenti di disregolazione e che cosa comporta bloccare in modo un po' rigido questi comportamenti che il bambino mette in atto nei momenti in cui è disregolato? Immagino che con modalità un po' rigida intendiate punizioni, sgridate, è questo? Immaginiamo di Presumiamo? sì, immaginiamo di sì. Ok, diciamo, noi rispondiamo pensando a questo, ecco, perché chiaramente non avendo sufficienti dettagli, perché modo rigido da parte dell'adulto può voler dire tante cose. Immaginiamo che appunto si tratti della sgridata piuttosto che il castigo, la punizione. Allora, qui è una questione, diciamo, abbastanza complessa, perché dovremmo, come dire, aprire delle riflessioni più ampie che chiaramente non ho modo. Però vorrei dire questo. Allora, da una parte dobbiamo considerare il fatto che noi siamo umani e anche gli adulti non possono essere in bolla H24, quindi aspettarsi che un adulto, che sia un genitore, che sia un familiare, che sia un educatore, un insegnante, possa sempre fare un intervento educativo col verde acceso non è di questo mondo, ecco, quindi gli umani non sono perfetti, non si può pensare che noi siamo sempre, no? Così zen, no? In bolla, no, non è dato. Quindi, da una parte abbiamo bisogno di renderci conto che la disregolazione la facciamo tutti, anche noi adulti, noi non siamo esenti da momenti in cui, come dire, non riusciamo tanto a stare nel nostro semaforo verde. Pensiamo a quante volte torniamo a casa la sera stanchi e stravolti, magari come genitori, no? Ci ripromettiamo di essere pazienti, di non perdere la pazienza con i nostri bambini, di non urlare, poi appena mettiamo il piede in casa, tempo zero, siamo già lì che li sgridiamo perché magari c'è la camera a soqquadro, il pavimento sporco e il salcello, no? È chiaro che dopo una giornata in cui siamo stanchi e stravolti,
è facile che il nostro verde stia un pochino arrancando, perché uno degli elementi anche che ci tiene in verde è un senso di energia disponibile, che poi ci riporta a tutto il concetto dell'omeostasi. E quindi poi qua si aprono altre questioni che adesso non apro. Quindi da una parte dobbiamo considerare il fatto che siamo umani e quindi di conseguenza non possiamo essere sempre verdi. Del resto però l'intervento, diciamo così, educativo, tra virgolette, rosso, cioè la sgridata, la punizione, eccetera, che è di fatto un intervento di lotta. Quindi quando io adulto sgrido un bambino, metto in castigo un bambino, io adulto sono nella modalità di funzionamento della lotta, perché evidentemente a me adulto la mia neurocezione, come dire, ha suonato l'allarme e dentro di me è scattata la modalità di funzionamento rosso della lotta. E quindi ecco che divento ostile, sgrido il bambino, magari lo metto in punizione e via così. La rigidità di solito è rossa come modus di funzionamento. E quindi è chiaro che lì c'è una mia fatica dell'adulto, in primis. Però è chiaro che, come dicevo, siamo umani, a volte ci capita di finire lì. La questione qual è? Che io non posso avere uno stile educativo rosso. Quindi che io adulto ogni tanto vada in fatica e mi scappa la pazienza, ogni tanto ne possiamo parlare, ma non può essere uno stile educativo. Quindi se io agisco un comportamento che è proprio, come dire, lo ritengo educativo per il bambino, di sgridarlo, punirlo, metterlo in castigo, questo non va. Questo non va. Poi se quella volta che mi parte, come si dice in gergo, l'embolo, perché io adulto ho una serie di fatiche, non ci sto più dentro, magari sono a fine giornata, mal di testa, non sto neanche troppo bene. Insomma, siamo umani, però non può essere un modo abituale di rapportarsi ai bambini. E aggiungo, se ci accorgiamo che andiamo in rosso con una certa frequenza nel nostro modo di lavorare con bambini e bambine, dobbiamo prenderci cura di noi. Potremmo essere in burnout, potremmo essere in una condizione di fatica che richiede assolutamente attenzione e accudimento, cura dentro noi stessi. E aggiungo ancora, quella volta che comunque ci scappa la pazienza, io parlo spesso della regola dei terzi, chi mi segue lo sa, me l'avrà magari già sentita nominare, la regola dei terzi che viene poi sostanzialmente dagli studi di Tronic, ci dice che fatte 100 le interazioni con bambini e bambine, un terzo è importante che siano sintoniche, cioè col semaforo verde acceso, un terzo saranno rotture relazionali, quindi andiamo in rosso, andiamo in blu, insomma il verde in quel momento non c'è, ma poi è importante tornare al verde, cioè fare la riparazione interattiva. E quindi tornare, per esempio, noi dal bambino, se ci siamo accorti che abbiamo esagerato, e chiedere scusa, riparare. Guarda Giovanni, mi dispiace, prima ho alzato la voce, forse ti sei un po' spaventato. Sì, in effetti. Capisco, guarda, scusa. Sai, a volte anche i grandi, non ce la fanno. Guarda, farò del mio meglio la prossima volta per non urlare più. Guarda, mi impegno al massimo che posso. Ecco che la riparazione fa tornare tutti in verde, sia noi adulti che i bambini, ed è proprio l'optimum, perché le ricerche di Tronic ci dicono che la regola dei terzi costruisce attaccamento sicuro e costruisce una buona coregolazione e poi di conseguenza nel tempo autoregolazione. Quindi bambini e bambine imparano ad autoregolarsi grazie alla qualità della coregolazione che noi adulti offriamo loro. Quindi se io offro una coregolazione rossa, quella è più una co-escalation che una co-regulation, si dice in realtà più tecnicamente. Quindi io vado ad aggiungere benzina sul fuoco, non sto aiutando. Poi è chiaro che se io adulto non sono in controllo, faccio quello che posso, però mi devo occupare allora a quel punto di me adulto. Non posso lavorare in rosso stabilmente con i bambini. Chiarissimo. E un'altra domanda che arriva, si chiedono se ci sono degli elementi che particolarmente possono favorire la sicurezza nei bambini all'interno della scuola, proprio elementi da come si capisce del luogo. Sì, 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 assolutamente. Poi chiaramente dipende anche molto da bambino a bambina, perché quello che può essere rassicurante e dare una neurocezione di sicurezza per un bambino potrebbe non essere
rassicurante per un altro. Quindi nel mondo educativo scolastico, a differenza per esempio del mondo familiare, dove magari abbiamo 1 o 2 bambini, può essere più semplice da gestire. Nel mondo educativo scolastico, dove hai, penso a una scuola dell'infanzia, 25-28 bambini, è chiaro che c'è una complessità. Per questo è anche molto importante l'osservazione. Quello che a mio avviso è comunque da tenere presente è in generale offrire ai bambini il più possibile un terzo educatore, quindi spazio, tempo, materiali che siano rispondenti ai bisogni di bambini e bambine. E quindi che i bambini e le bambine possano trovare nell'ambiente un tempo non frenetico, perché la frenesia, la velocità non fa sentire al sicuro. Siamo prova noi adulti che corriamo tutto il giorno a mo' di criceti nella ruota e diciamo lo stress ci pervade. Ecco, quindi il tempo lento è già un primo elemento che può, come dire, dare una neurocezione di sicurezza e quindi fare meno con più lentezza, con il tempo di stare dentro le situazioni, di godere anche di alcune situazioni. Quindi tempi più lenti. Un altro elemento importantissimo è la natura. La natura, ormai tutti gli studi ce lo dicono, quanto fa bene al nostro sistema nervoso, quanto ci stressa, quanto ci nutre, quanto ci fa sentire in centratura. E quindi se abbiamo degli spazi all'aperto, e quindi giardini, comunque insomma open space, scusate, outdoor, l'open space viene inteso poi come elemento indoor, chiedo scusa, quindi se abbiamo luoghi in outdoor, il giardino, ma anche il cortile, guardate, perché è vero che magari il cortile cementato o anche solo con il pavimento antitrauma non è bello come un giardino con piante e cespugli, ma comunque intanto già stare all'aria aperta aiuta, per cui stare all'aria aperta, stare in natura è un altro grande elemento che andrebbe sfruttato, quindi se avete luoghi educativi con uno spazio aperto, sfruttate più che potete, perché è un toccasana sotto tutti i punti di vista. Indoor invece, quindi in sezione, avere sempre disponibili tane, rifugi, luoghi dove i bambini e le bambine possano lavorare anche da soli, cioè ritrarsi un attimo dal grande gruppo e dire ok, mi metto lì a un tavolino per conto mio, faccio le mie cose, oppure ho una tana dove mi posso infilare e decomprimere, prendere un attimo di fiato. Quindi anche questo è un elemento che non dovrebbe mai mancare all'interno dei nostri spazi educativi. Tavoli, tane, luoghi più raccolti dove si può lavorare o da soli o in piccolo gruppo e favorire ovviamente il fatto che bambini e bambine possano autodeterminare il loro apprendimento seguendo i loro interessi e le loro linee di ricerca. E quindi qui è importante l'osservazione da parte dell'adulto per offrire esperienze, materiali, materie intelligenti, no? Come recita il titolo di un noto volume a cura di Monica Guerra, che possano solleticare la curiosità e il desiderio di esplorazione dei bambini e delle bambine, che quando trovano pane per i loro denti sono più motivati e quindi più facilmente tengono il verde acceso. E anche considerare l'aspetto proprio sensoriale del nostro ambiente, perché se abbiamo ambienti molto colorati, molto pieni, dove ci sono anche tante persone in movimento, penso per esempio a volte a scuole dell'infanzia dove si va tutti insieme in salone, 50-60 bambini tutti insieme nello stesso luogo. E lì è difficile, come dire, riuscire a tenere il verde acceso. Qualcuno ce la farà, per qualcun altro sarà veramente una grande impresa, troppo oltre le proprie possibilità. Quindi, di nuovo, la questione è osservare e eventualmente riprogettare. Di solito i bambini comunque beneficiano di situazioni più lente, più tranquille anche da un punto di vista sonoro. Il lavoro in piccoli gruppi favorisce anche molto di più lo scambio e quindi la connessione sociale che facilita poi la tenuta del verde. Il gioco libero, il gioco spontaneo dei bambini e delle bambine è importantissimo, quindi lavorare meno su attività strutturate da fare tutti insieme uguali, seduti al tavolo, no? Penso alle schede da colorare e quant'altro. Queste non favoriscono lo star bene dei bambini, ma non favoriscono neanche l'apprendimento. Questo nuovamente gli studi scientifici ce lo dicono. Quindi a volte abbiamo proprio necessità un po' di ripensare al nostro modo di fare scuola, quindi favorire il gioco spontaneo, favorire
E il movimento è importantissimo, e poi qua abbiamo due psicomotriciste, quindi ci fate parlare, ovviamente. Quindi il movimento è importantissimo, il gioco spontaneo è importantissimo, la natura, i tempi più rallentati, il contatto fisico, l'interazione face to face, quindi interagire con i bambini faccia a faccia, con uno sguardo morbido, una voce gentile, una presenza centrata. Non dico sempre perché, ripeto, il verde acceso stabile non lo possiamo avere H24, però lavorare con questa consapevolezza. Certo, Mi grazie fermo qui, se Silvia. no finisco qui. Perché poi il discorso si potrebbe veramente Eh, prolungare ancora e ancora, però naturalmente le informazioni che hai dato penso che siano tante, che siano state raccontate comunque in modo preciso nonostante la complessità, e quindi abbiamo dato tanti spunti di riflessione e insomma possiamo considerarle più che sufficienti visti i nostri tempi. Tra l'altro, a certo. proposito di quello che dicevi, Elisa scrive: è molto difficile, soprattutto in fase di ambientamento, aiutare i bambini molto piccoli a sentirsi progressivamente sicuri all'interno di un contesto caotico. Altri bambini, per esempio, che piangono, che richiedono la vicinanza dei genitori al momento magari dell'inserimento, dell'ambientamento, e quindi i bambini si sentono più minacciati anche dagli altri Altro bambini. che. Ma Quindi, infatti l'ambientamento di fatto, io dico sempre, è il processo di addomesticamento della neurocezione dei bambini e delle bambine. Cioè l'ambientamento è questo, aiutare il bambino o la bambina che entra in un contesto nuovo che non conosce, aiutarlo a un po' per volta dire alla sua neurocezione: qui puoi sentirti al sicuro. È chiaro che l'ambientamento è un momento molto delicato, va tanto tanto progettato. Io a volte nella mia esperienza incontro strutture dove l'ambientamento non è così tanto tanto progettato, oppure le pratiche di ambientamento non sempre rispondono ai bisogni dei bambini e delle famiglie. Quindi a volte per mille motivi si va anche lì un po', come dire, in velocità, magari non dando quel tempo che servirebbe a bambini e bambine, anche ai loro genitori, per, ok, qui mi posso sentire al sicuro. Ci vuole chiaramente il suo tempo. E la progettazione educativa e l'osservazione non solo dei bambini, ma anche degli ambienti, e quindi di nuovo anche il lavoro sul terzo educatore è molto importante. Quindi a volte ci sono anche degli elementi, e in questo la formazione da un lato e la supervisione dall'altro aiutano molto, perché a volte quando sei dentro certi modi di lavorare poi non ti accorgi magari di elementi che per te sono ovvi e normali e che invece da fuori si vede che potrebbero essere rivisti e corretti per favorire una maggior neurocezione di sicurezza per tutti. Però qui di nuovo potremmo fare un corso solo su questo, quindi certo. sono un temone anche questo. Diciamo che non si può lasciare nulla al caso, perché è un lavoro che va sempre No, pensato, molto. progettato e proprio in funzione del benessere dei bambini. Grazie di cuore Silvia per il tuo intervento. Ti leggo alcuni commenti che insomma si uniscono a questo nostro ringraziamento. Laura scrive: unica e super la nostra Silvia Iaccarino. Diletta dice: sai rendere facile anche ciò che è complesso, ed è vero. Marino scrive: molto bella l'indicazione di calmare prima il corpo. Noi genitori invece di solito tendiamo a dare tante spiegazioni razionali ai bambini anche nei momenti in cui sono agitati o in crisi e non ci possono ascoltare, ed è proprio così. E Alessandra ancora scrive: grazie dottoressa, meravigliosa ed esaustiva come sempre nonostante il poco tempo. Quindi Grazie. davvero grazie infinite Silvia Iaccarino, grazie per essere stata con noi a Educhiamoci. Adesso Grazie a voi di io cuore. saluto tutti coloro che ci stanno seguendo da casa. Vi ricordo anche i prossimi appuntamenti di questa giornata. Alle 17:30 saremo con Ezio Aceti e l'incontro La bellezza dell'educare, e infine questa sera alle 20:30 con Cristina Bertazzoni e Gian Antonio Stella c'è l'incontro dal titolo La scuola che vorrei quando le cose faticano a cambiare. Il Comune di Vittorio Veneto, assessorato alle politiche scolastiche, vi ringrazia di cuore per aver partecipato anche a questo incontro. Vi aspettiamo ai prossimi appuntamenti e sapete che potete trovare tutti appunto i nostri prossimi appuntamenti anche sul sito www.educhiamocivittorioveneto.it. Grazie e a più tardi.